Siamo? Oh madonna Salvador Schiacciavoli Perché sto capicazzo è rimasto solo? Guardate, guardate, spuntalo un po' Spuntalo? Che cosa vuol dire spuntalo? Tagliare un pezzo Ma che cazzo c'hai? E per me nel culo Può schiacciare forte Spuno Bambola Si troppo una bambola Spuntalo? Spuntalo? Grazie. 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 La vecchia piastra. Non c'entra niente la base. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.